Carnevale, ultimo giorno di festa in tutto il Veneto. A Venezia le maschere più belle, tra poco in diretta. Tragico incidente a Negrar, Verona. 50enne muore travolto dalla propria auto senza freno a mano. Il delitto di Porto Oviro, processo al nipote della donna uccisa nel 2016. Movente forse l'eredità. Alla BIT di Milano presentata l'offerta turistica di Rovigo e del Delta, percorsi, mostre e navigazione. Nuovo capitolo della guerra del tiramisù, il Friuli annuncia il record del mondo, il Veneto replica tradita la ricetta originale. Buongiorno a tutti, benvenuti al telegiornale del Veneto, l'avete sentito dai nostri titoli. Oggi è martedì grasso, ultimi coriandoli di Carnevale, ma è anche il giorno della proclamazione a Venezia in piazza San Marco della Maria più bella e poi il gran finale con il tradizionale svolo del Leon. Allora noi ci colleghiamo in diretta, la vedo già Maura Bertanzon che si trova proprio nel cuore di Venezia. Buongiorno Maura. Buongiorno Marco, lo vedete, la piazza è già veramente piena anche in questo martedì grasso, ultimo giorno di Carnevale. Il programma è veramente ricchissimo. Si è cominciato questa mattina, a metà mattina, con la sfilata dei bimbi in maschera. Si è eletta la maschera più bella, quindi un'occasione anche per i più piccoli di mettersi in mostra, e poi sta per cominciare un altro spettacolo e poi, come hai detto tu, nel pomeriggio sarà proprio il gran finale con la presentazione della Maria più bella e con lo svolo del Leon, questo telo di 100 metri quadri che verrà issato dalla piazza verso il campanile e che chiuderà veramente le celebrazioni di questo carnevale che ha portato davvero moltissima gente. Faremo un bilancio tra pochissimo, ma prima andiamo a ripercorrere queste giornate anche molto intense, a rivedere volti che si sono alternati in piazza e sul palcoscenico in questo servizio di Luca Colombo e Marco Madini. Per tutti i giorni del Carnevale accompagnate gli spettacoli su questo palco in piazza San Marco. Voi siete la voce del Carnevale. Esatto, siamo la compagnia Pantachin, siamo di Venezia e la accompagniamo in tutte le lingue, in italiano, in inglese, in francese, grazie al nostro socio Benoît Roland che è belga, quindi ci divertiamo da ormai 6 anni a essere un po' la voce ufficiale delle sfilate, di tutto quello che succede qui sul grande palco, ed è ogni volta un'emozione grossa, soprattutto l'emozione del pubblico quando ci sono i voli, la scelta delle maschere, come il pubblico partecipa, e il nostro compito è quello di tenere sempre il palco, tenere la gente stretta a noi. Altre voci e volti condividono con la compagnia teatrale Pantachin la ribalta del Carnevale di Venezia in piazza San Marco. I figuranti del CERS, il Consorzio Europeo Rievocazioni Storiche, capitanati da Massimo Andreoli. Dame e cavalieri, le maschere di Mario, l'Associazione Internazionale Carnevale di Venezia, 19 anni di presenza, 30 ne festeggiano gli amici del Carnevale di Venezia. Poi Maurice Agosti, Principe Maurice, Casanova dai 1000 travestimenti, gran cerimoniere della proclamazione della Maria più bella e della gara di maschere, delle cene spettacolari al Casinò sul Canal Grande. Pantachin perché? Pantachin perché noi lavoriamo con le maschere, con la commedia dell'arte, e Pantalone e Arlecchino messi insieme fa Pantachin. Eccoci qui di nuovo, mi ha raggiunto Marco Maccapani, buongiorno. Buongiorno. Che è il direttore artistico di questo carnevale, lo vedete alle nostre spalle sta iniziando un altro spettacolo. Chi è che sta per salire sul palco? Allora, è un gruppo giapponese, si chiamano Glei, è già 4 anni che vengono al carnevale, hanno un grosso progetto su Venezia per i prossimi anni e addirittura sono seguiti da fan dal Giappone che vengono in aereo solo per seguire loro questo giorno al carnevale. Ecco, quindi anche un carnevale internazionale, ma fatto non solo di spettacoli. Vediamo qui accanto a noi, se possiamo inquadrarlo, c'è un laboratorio di costumi, proprio sul palco si va a scoprire come si preparano le maschere, ma appunto anche i vestiti che sono tipici di Venezia che si richiamano al Settecento. Direttore, un bilancio di questo carnevale, possiamo parlare di quante persone circa?
Quante persone circa non ho i numeri giusti, ma credo che i numeri che mi hanno detto ieri, circa 400-450 mila persone, siano molto realistiche. È un carnevale basso, nel senso molto vicino al Natale, è cominciato il 27 gennaio, quindi fisiologicamente dobbiamo dire che i problemi dei numeri non sono problemi, sono normale amministrazione. Ecco, una data che ha dovuto però confrontarsi anche con altre esigenze, ovvero quelle della sicurezza, in un'epoca in cui in tutte le città si è a rischio, Venezia ancora di più. Ha funzionato l'accesso limitato a San Marco? Ha funzionato molto bene, Venezia non è più a rischio di altre, è a rischio come le altre, purtroppo in tutto il mondo, non solo a Venezia, dobbiamo fare i conti con questo nuovo momento, direi quasi tragico, reale, che c'è di questo terrorismo, di queste paure. Devo dire che Venezia ha dato un buon esempio che dovrebbe essere preso anche da altre città in caso di eventi di questo genere. Ecco, possiamo dare anche invece quello che si porta a casa di positivo anche da lasciare in eredità al prossimo carnevale, cosa si può dire? Dovreste solo guardarvi intorno, è questo il bilancio positivo, tutta questa gente felice che si sta divertendo in costume. È martedì, l'ultimo giorno del carnevale, la piazza è piena di gente, più bilancio positivo di questo credo che non ci possa essere. Il sole anche tutto sommato sta premiando questa giornata, la gente continua ad affluire qui in piazza, dunque i numeri sono buoni, l'umore è alto anche quello, si aspetta questo pomeriggio per concludere veramente questo Carnevale Veneziano 2018. Noi vi salutiamo da Piazza San Marco. Questa pagina dedicata al rush finale del Carnevale. Proseguiamo con il giornale, con la cronaca. Nel veronese un uomo di 51 anni è morto fuori dalla propria abitazione, è stato travolto e ucciso dalla sua stessa automobile. Davide Piriocos. Schiacciato dal proprio fuoristrada, che era stato acceso nel parcheggio dell'abitazione, e poi è scivolato verso il terrapieno sottostante, probabilmente perché non era stato inserito il freno a mano. Una fatalità davvero assurda, quella che è costata la vita a un uomo di 51 anni, residente a Negrari in provincia di Verona. La vittima era uscita di casa verso le 8 di mattina. Per motivi ancora misteriosi è uscito dalla macchina, un grosso Land Rover, dopo averla messa in moto, e a quel punto è accaduto l'imponderabile. L'auto è scivolata lungo la strada inclinata, travolgendo l'uomo e schiacciandolo sul terreno sottostante dopo un volo dal muretto che ha fatto ribaltare il mezzo. A chiamare i soccorritori è stata la moglie. I medici del 118 sono arrivati in elicottero. I vigili del fuoco hanno estratto l'uomo dalle lamiere, ma hanno potuto soltanto constatare il decesso. La tragedia si è consumata in una zona isolata, sulle colline tra Quinzano e Montecchio, per la precisione in via Masetto. Per chiarire la dinamica saranno necessari accertamenti. Maxi operazione antidroga della Guardia di Finanza di Napoli, sequestrato un ingente quantitativo di cocaina. Nel Padovano a Limena è stato bloccato un tir, a bordo aveva 73 kg di polvere bianca proveniente dalla Germania, diretto in Campania. Valore sul mercato della merce 15 milioni di euro. Barnaba Ungaro. La decisione di approfondire la perquisizione quando il camionista ha dichiarato un tragitto inverso a quello che era indicato nella documentazione con il carico di copertura. Poi dai controlli il colpaccio, 73 kg di cocaina suddivisi in 65 panetti all'interno di 5 borsoni nascosti in un doppio fondo, un sequestro da record. Il tir è stato bloccato a Limena, in provincia di Padova, ad intercettarlo il nucleo di polizia economico-finanziaria del comando della Guardia di Finanza di Napoli. La polvere bianca era destinata a Capua, in provincia di Caserta, pronta per essere smerciata da clan della Camorra in tutta la Campania. Sul mercato avrebbe fruttato un importo vicino ai 15 milioni di euro. Arrestato in flagranza di reato per traffico di stupefacenti, l'autotrasportatore, un uomo di origini venete, ora in carcere alla Due Palazzi di Padova, guidava un mezzo con targa slovacca. Dopo l'alt intimato dagli uomini delle Fiamme Gialle, ha dichiarato di essere in viaggio dalla Germania verso la provincia di Caserta, a Capua, opposto invece il tragitto indicato nei documenti di viaggio che riportavano un carico contenente materiali per allestimenti fieristici. Niente di tutto questo, dentro il tir 73 kg di cocaina.
Sono sviluppi sull'omicidio di Miranda Sarto, la donna trovata uccisa a coltellate il 9 novembre del 2016 nella sua casa di Portoviro, in provincia di Rovigo. Ebbene, il nipote Gino Sarto, che era stato arrestato dai carabinieri nel giugno scorso, è stato rinviato a giudizio. Davide Calimani. L'accusa è di omicidio volontario, di aver ammazzato l'anziana zia per ottenere l'eredità, dando poi fuoco all'appartamento per occultare le prove. Per questo Gino Sarto, 69 anni, comparirà davanti alla Corte d'Assise del Tribunale di Rovigo il prossimo 11 aprile. Miranda Sarto, 83enne, molto malata, era stata trovata morta nella sua casa il 9 novembre del 2016 a Portoviro, nel Rodigino. Le ferite avevano da subito fatto escludere che l'anziana potesse essere deceduta per un malore o vittima del fuoco. Fiamme che però hanno complicato le indagini e cancellato molti potenziali indizi. Per questo, solo mesi dopo il delitto, lo scorso 16 giugno, i carabinieri hanno arrestato l'uomo con l'accusa di omicidio volontario. L'alibi fornito in un primo momento è risultato lacunoso, i rapporti tra i due erano tesi, soprattutto da quando la donna lo aveva escluso dal testamento. La tesi dell'accusa è che Gino Sarto abbia colpito la zia almeno 16 volte con un'arma appuntita, spaccandole poi la testa con un vaso. Quindi, per eliminare ogni traccia, avrebbe appiccato l'incendio. Il processo inizierà tra un paio di mesi, si procederà con il giudizio immediato, evitando dunque di passare per l'udienza preliminare, come voluto e ottenuto dal PM, che conduce le indagini. Ancora cronaca a Padova, i carabinieri hanno arrestato un pericoloso rapinatore croato. In poche ore, pensate, aveva messo a segno e Ferrati colpi a mano armata. La cronaca è di Stefano Edel e Marco Madini. 2 rapine nel giro di poche ore nel cuore di Padova, via Vicenza e via Tommaseo. Stessa modalità, a piedi e con un coltello a serramanico puntato contro i rispettivi bersagli. Una donna di 43 anni e un commerciante cinese titolare di un negozio di regali. E a questo si riferiscono le immagini. I carabinieri della compagnia di Padova sono riusciti ad acciuffare l'autore dei 2 colpi, un pericoloso croato, Ivan Zaferagic, 41 anni, in Italia senza fissa dimora. Una volta circondato dai militari, ha gettato il coltello che aveva con sé e si è arreso. Importante, nell'azione di via Vicenza, la reazione della donna rapinata e di un passante che si sono messi sulle tracce del malvivente. Il capitano Paolo Livecchi, comandante interinale della compagnia di Padova, spiega come è stato possibile collegare i 2 episodi fra di loro. Le abbiamo collegate perché l'uomo aveva aggredito la vittima con un coltello e la stessa dinamica si era svolta in precedenza nel negozio di articoli da regalo. Bandito pericoloso perché aveva a suo carico anche dei precedenti. Sì, aveva dei precedenti specifici ed era anche destinatario di un ordine di cattura perché aveva consumato rapine nel 2005 in provincia di Venezia, 2 rapine. Adesso vi parliamo del protocollo d'intesa per la sicurezza e il recupero dei pedaggi siglato da Autovie Venete e Polizia Stradale del Friuli. Vediamo il servizio dalla nostra sede di Trieste. Maggiori controlli contro i mancati pedaggi, più autovelox e più pattuglie sulla rete autostradale. Sono gli elementi principali di un accordo siglato da Autovie Venete e Polizia Stradale che sarà operativo dal prossimo mese. La misura principale prevede maggiori controlli contro i mancati pagamenti del pedaggio. Sono stati 51.150 nel 2017, in aumento di circa 10.000 unità rispetto all'anno precedente, le persone che all'uscita del casello non hanno pagato il biglietto. Si tratta dello 0,3% del transito totale su Autovie Venete. Ma come funziona? L'autista di fronte alla sbarra comunica all'operatore di avere perso il tagliando, di avere la tessera scaduta o di non avere soldi. In quel caso gli viene lasciato un biglietto speciale che prevede si debba saldare il debito entro 15 giorni, ma questo in molti casi non succede. Un fenomeno diffuso, specialmente nei caselli di confine, come quello di Villesse, provincia di Gorizia, o Trieste Lisert. Stiamo parlando di qualcosa che si assomiglia a 300.000 euro anno, perché su un mancato pagamento complessivo di circa 620.000 euro noi riusciamo ad incassarne il 45-50%, insomma, e quindi con le misure che stiamo mettendo in atto pensiamo anche di ridurre ancora drasticamente questa quota. Ma la convenzione prevede anche l'aumento di autovelox. Passeranno da 11 a 20, specialmente in prossimità dei cantieri. Aumentano anche le pattuglie della polizia stradale, da 7 a 9.
Questo protocollo permetterà, speriamo, di indurre i cittadini che oggi non pagano, italiani e stranieri, a pagare, per evitare appunto sanzioni e di carattere pecuniario per il codice della strada e, come dire, l'avvio di procedure per recuperare il pagamento, per recuperare quello che non è stato pagato rispetto al pedaggio. Parliamo adesso di turismo. A Milano è la giornata conclusiva della BIT, la Borsa Internazionale del Turismo. Protagonista come ogni anno anche il Veneto, che ha presentato, lo vediamo qui alle mie spalle, il nuovo slogan del turismo The Land of Venice. Alla fiera è in evidenza anche le iniziative di promozione di Rovigo e del Delta del Po tra percorsi, mostre e navigazione. Il servizio è di Leonora Di Lauro. Il Veneto non è solo l'incanto di Venezia, la bellezza di Verona, Padova o Vicenza, Treviso e Belluno. Piccola capitale del Delta del Po, Rovigo lavora sul fascino di luoghi finora poco conosciuti, presentando alla Borsa Internazionale del Turismo a Milano, BIT, un nutrito carnet di crociere e soggiorni. Tutti hanno un paesaggio e una tipicità diversa. Il valore grande del Delta del Po è la sua enorme biodiversità. Ci si sposta in battello o bicicletta. Tante possibilità di andare anche in spiaggia per coloro che amano l'acqua, ma sempre in spiagge molto selvagge, molto naturali. È veramente un ambiente straordinario. Novità di quest'anno la possibilità di esplorare il territorio facendo tappa alla mostra sul cinema che ha come scenario il Delta del Po. Sarà il racconto del grande cinema di Rossellini, Soldati, Visconti, Antonioni, Avati, Mazzacurati e tanti altri. Raccoglie le testimonianze materiali sia cartacee che multimediali, fotografie di backstage di tutti i maggiori film e più importanti film che sono stati girati nel Delta del Po. Ospitata a Rovigo, la mostra Cinema sul Delta del Po verrà inaugurata a Palazzo Roverella il 28 marzo. E adesso parliamo del tiramisù e della polemica che ha scatenato tra Veneto e Friuli, perché dopo la disputa sulla paternità ora arriva anche quella sugli ingredienti. Al centro del contendere questa volta la panna. Lucia Cappelletti. Un dolce da record, anzi no, perché gli ingredienti utilizzati non sono quelli previsti dalla ricetta originale. La contesa tra Veneto e Friuli Venezia Giulia sulla paternità del tiramisù si arricchisce di un nuovo capitolo. A meno di 24 ore dalla realizzazione a Villesse, in provincia di Gorizia, di un tiramisù lungo 266,9 metri, entrato nel Guinness World Record, la confraternita del tiramisù di Treviso ha contestato il risultato perché per preparare il dolce in questione è stata utilizzata panna, 400 kg per la precisione, ingrediente non presente nella ricetta originale. Non può considerarsi tiramisù, è l'obiezione, perché non prevede la panna tra i propri componenti. Nessun record stabilito dunque secondo i trevigiani, un'osservazione prontamente rispedita al mittente dagli organizzatori dell'evento di Villesse, che hanno spiegato come per la preparazione siano state seguite le indicazioni del regolamento della gara, ma anche la ricetta originale del tiramisù di Pieris, che, oltre al mascarpone, prevede l'utilizzo della panna. Nessun imbroglio quindi secondo i friulani, che rincarano la dose. Non abbiamo scippato il record a nessuno perché è la prima gara di questo tipo che si organizza al mondo. Questa ennesima polemica inutile, osservano, fa male al territorio perché si potrebbe sfruttare tutti insieme il successo del dolce. Una querelle che, c'è da giurare, non è affatto conclusa. Musica, spettacoli. Sugli eventi live in Veneto sono tanti i progetti per garantire i grandi concerti in città, da Verona, Padova, Venezia. La concorrenza sul mercato è agguerrita, sia per vedersi riconosciuti record per biglietti venduti, sia per difendere la leadership del Nord-Est, al momento in mano a Padova, che è la terza città in Italia dopo Milano e Roma per numero di spettatori di concerti. In progetto proprio a Padova c'è la nuova Arena della Musica accanto allo Stadio Euganeo, in ballo diversi milioni di euro di indotto. A Venezia invece prende sempre più corpo il nuovo Palasport nell'area dei Pili, da 15.000 posti per il basket, ma non solo, progetto già approvato dal Consiglio Comunale. Bene, è tutto, noi ci fermiamo qui, l'informazione regionale torna come sempre questa sera alle 19:35. Grazie a tutti per l'attenzione, buona serata.